Treviso è una bellissima città piena di fiumi. Treviso ama i fiumi sono bellissimi. I fiumi e i conigli. Treviso ama i conigli sono bellissimi. Volete mettere i fiumi e i conigli d'autunno? I fiumi e i conigli d'autunno qui sono bellissimi. Treviso è circondata da mura robuste e imponenti. Nel 1508, con la Lega di Cambrai, mezza Europa si unì contro la Repubblica di Venezia senza proprio nessun motivo, cioè probabilmente erano solo invidiosi, soprattutto i francesi. Treviso fu quindi costretta a combattere e innalzò le sue possenti mura rinascimentali. Mura sulle quali si può fare una bella passeggiata e bere uno sprizzettino. Le passeggiate qui sono bellissime, soprattutto le passeggiate d'autunno. Fuori le mura la città è circondata da una strada circolare molto famosa chiamata Put. Si chiama così perché la prima volta che ci entri dentro dici «Ma come si fa a guidare qui dentro, porca di quella Put?» Ogni trevigiano in media ha 2 macchine, una la usa per muoversi e l'altra la tiene ferma in uno dei tanti parcheggi del centro. Questo ad esempio è Parcheggio della Vittoria. La statua commemora l'uomo esausto dopo l'estenuante ricerca di parcheggio. Una donna curiosa gli scatta una foto col telefonino. L'auto del trevigiano medio è di varie dimensioni, parte dal Range Rover fino a modelli più grandi. A nord si entra dall'imponente Porta di San Tommaso, fondamentale ricordare che si chiama San Tommaso con una M, custodita dagli immancabili Leoni di San Marco con 2 R. A ovest si entra dall'imponente Porta Santi 40, in ricordo dei 40 soldati cristiani assiderati e bruciati per non aver onorato degli idoli, anche qui il bellissimo micione di San Marco. A sud si entra da Porta Altinia, chiamata anche Porta di quando finisci i soldi, ma alla fine si può entrare dai tanti buchi fatti nel muro. Si narra che Treviso sia stata costruita migliaia di anni fa attorno a questo cantiere. Questa è Piazza dei Signori, ma Treviso è così progressista che permette l'accesso anche alle signore. Questa è Piazza dei Signori a Carnevale. Questa è Piazza dei Signori a Natale. Questa è l'inconfondibile torre civica di Treviso, diversissima dalla torre civica di Arezzo, di Firenze, di Bologna. Questo è il Palazzo dei 300. Nel 1944 è stato distrutto per sbaglio dagli americani. Puntavano alla stazione ma gli è scappata qualche bomba in più. Da allora gli è rimasta la cicatrice. Questa è la Loggia dei Cavalieri, antico punto di ritrovo dei nobili medievali. Oggi qui si ritrovano ragazzi che ascoltano musica trap italiana e viene decorato in modo sobrio a Natale, con qualche luce e qualche daino. Mandate a letto i bambini perché ora le immagini si fanno bollenti. Questa è la Fontana delle Tette. Si chiama così perché, come potete vedere, è una fontana. Sotto il dominio della Serenissima, sempre sia lodata, una volta l'anno spruzzava vino bianco da una tetta e vino rosso dall'altra. Come un occhio attento può notare, queste tette sono finte. La vera Fontana delle Tette si trova sotto Palazzo dei 300, dentro a una teca, chiamata anche Teca delle Tette. Questa è una famosa meta di pellegrinaggio, le Beccherie. Qui, a metà del XX secolo, è stato inventato il tiramisù. Non importa se non siete d'accordo, è così e basta. Potete mangiare il tiramisù perfetto, l'archetipo di tutti i tiramisù, da cui poi tutti hanno copiato. Non importa se non siete d'accordo, è così e basta. Prendendo una calle comparsa a caso, ci troviamo in zona pescheria. Anzi, è più bello farlo a Natale. Prendendo una calle comparsa a caso, ci troviamo in zona pescheria. Qui fanno il mercato del pesce. È stato spostato a metà Ottocento in questo isolotto artificiale quando hanno scoperto che il pesce puzza, ma è più bello vederlo a Natale. Mi hanno chiesto di disegnare una statua commemorativa. Io non sono molto bravo a disegnare, ma mi pare che non sia venuta poi così male, vero? Vicino al Duomo l'immancabile bancarella vende dolciumi durante le feste, durante i weekend e anche durante il resto degli altri giorni. Il Natale in uno dei borghi più belli d'Italia, ma non è che... Questo è il Duomo. Considerando le auto dei trevigiani, hanno fatto tutto in proporzione. Il campanile è molto brutto e grosso, perché sembra che Venezia lo abbia interrotto per non farlo diventare più alto del suo. Proto Leone di San Marco. All'interno troviamo la statua di Papa Pio X, perché non ci crederete, quel papa veniva proprio dalla città di Riese, che non dista molto da Treviso. Per dipingere la cappella del Malchiostro sono stati chiamati i più fighetti dei pittori veneti del tempo, il Pordenone e il Tiziano. Malchiostro ha chiesto di comparire in modo molto discreto nel dipinto. La chiesa domenicana di San Nicolò è ancora più grossa, perché è fatta coi soldi lasciati da Papa Benedetto XI, che non ci crederete, veniva proprio dalla città di San Vito di Valdobbiadene, ma alcuni pensano Treviso. Nel seminario possiamo trovare le primissime raffigurazioni degli occhiali. Per par condicio vi mostro anche la chiesa di San Francesco, che in confronto è un po' da pezzenti.
In compenso sono riusciti a ottenere i cadaveri del figlio di Dante e della figlia di Petrarca. Questa figata di chiesa è nuovissima perché quella di prima, avente questa torre, è stata distrutta dagli americani. Il campanile della chiesa della Madonna Granda è stato costruito su una torre di vedetta. Vedete la differenza di mattoni? Qui una volta si combatteva sodo. Il cibo più buono di Treviso è senza dubbio il radicchio tardivo di Treviso, da non confondere con suo cugino sfigato, il radicchio precoce, da non confondere con suo cugino ciccione e amaro, il radicchio di Chioggia. Il radicchio tardivo lo puoi trovare in qualsiasi angolo di Treviso, nei supermercati di Treviso, nei mercati di Treviso, nelle bancarelle di Treviso e a volte viene pure coltivato tipo in piazza di Treviso. Rappresenta l'80% della mia dieta da ottobre fino ad aprile. Lo spritz in media costa 3 euro, ma essendo Treviso una città laica, sono tollerati anche i bar che lo fanno pagare di più. La Gigia è la più famosa spacciatrice di mozzarella in carrozza. Con le ombre e gli stuzzichini è una perla di Treviso. Si trova anche in una via bellissima, soprattutto a Natale. A Bar Beltrame trovi trevigiani e amanti del panin con la porchetta, caffè do pomi all'aperto per chiacchierar con un prosecco. A Malvasia sembra di stare a Miami, ma Calais ottime ombre in riva al Sile. I taglieri di Trevisi non ti fan patir la fame. Bacaro San Michele ai cicchetti sfiziosetti, al bottegon l'aperitivo è una super garanzia e dai nanetti son perfetti, ombre cicchetti e paninetti. Questo è il Sile, il fiume di Treviso, da non confondere con il Botteniga, da non confondere con il Cagnangrando, da non confondere col canale dei Buranelli, da non confondere col Siletto. Il canale dei Buranelli è bellissimo a Natale. Questo è il ponte dell'impossibile, perché continuava a cadere. Poi, a metà dell'Ottocento, scoprirono le pietre e non cadde più. Chiamato anche Ponte Dante perché Dante menzionò questo esatto punto in un racconto che si chiama La Divina Commedia. Il custode del bellissimo teatro settecentesco di Treviso pensò fosse una buona idea provare i suoi trucchi pirotecnici da dilettante sul palcoscenico. Così, nel 1868, il teatro prese fuoco. Ora il teatro è dedicato al tenore Mario del Monaco, rappresentato qui mentre, dolorante, scopre che la spada non va impugnata da entrambi i lati. Girando per Treviso ti ritrovi a caso dentro a un mini quartiere appena ristrutturato. È il quartiere latino. Guardate quanto è latino. Guardate amici di Striscia quanto è latino. Appena usciti dal quartiere ti trovi in Piazza dell'Università. Guardate il pavimento, guardate quanto è latino. Davanti a Piazza dell'Università si trova il ponte, provate a indovinare esatto, dell'Università. Un ponte di legno che unisce le sedi dell'Università di Padova a quella di Venezia. Speriamo non faccia la fine del ponte dell'impossibile. E su questo ponte legnoso concludo il mio racconto su Treviso, una città che ama i fiumi, davvero tanto. C'ha proprio la fissa dei fiumi ed è bellissima soprattutto a Natale. Vi lascio con le belle immagini del Sile, il fiume che ce l'ha più grosso, il corso d'acqua. E dato che so che lo desiderate segretamente, ancora un po' di conigli.